Redistribuire il lavoro perché tutti possano beneficiarne è uno dei temi su cui la CISL Belluno Treviso vuole avviare una riflessione e una progettazione. Il sindacato giovedì 30 e venerdì 31 terrà il suo congresso confederale a Castelbrando di Cison di Valmarino. Consolidata la fase di aggregazione tra le due ex strutture provinciali, l'organizzazione guarda al futuro. Molti hanno perso o non trovano occupazione, ma chi ce l'ha spesso lavora troppo, in media 1800 ore all'anno in Italia contro le 1500 di Francia o Germania, sottolinea Cinzia Bonan, segretaria organizzativa della CISL Belluno Treviso. Io prima citavo un dato che ho sentito in obitorio di stamattina, appunto, dove dimostrano che l'orario del lavoratore italiano tipo 1800 ore all'anno è abbastanza più alto, ovviamente, rispetto a paesi come la Francia e la Germania, che hanno un orario medio di 1500 ore, il che vuol dire che chi lavora sta lavorando troppo, chi lavora fa straordinari, o addirittura chi lavora di più e non lo mette in conto, perché questa è un'altra anche faccia che certe professioni oggi, che sono sempre più svincolate dall'orario di lavoro, con timbratura ovviamente fisica, come siamo tutti abituati a ricordare, fanno. C'è un benessere abbastanza diffuso se pensiamo, insomma, i criteri di come è misurato il benessere nel mondo, però sicuramente c'è una forte percezione di infelicità tra la nostra gente, l'insoddisfazione. Pensare anche, insomma, che il nostro territorio, che torno a ripetere ma l'ho già detto Franco, che non ha passato la crisi, ma sicuramente ha capito che il mercato del lavoro è un mercato che è cambiato e che ovviamente ha dinamiche che per alcuni aspetti sono negativi, per altri generano tantissime nuove opportunità che prima erano assolutamente impensabili. Pertanto, mettendo insieme le nuove opportunità e tentando tra il meglio di dividere quello che c'è tra tutti, di ridistribuire la ricchezza, e anche non solo distribuire la ricchezza, distribuire anche l'impegno che ognuno di noi ci mette per raggiungere questa ricchezza. La CISL punta anche alla salvaguardia del valore dell'onestà radicato nel Veneto ma incrinato dai recenti scandali e all'attenzione ai giovani. Proprio Bonan sarà la nuova segretaria generale, succedendo a Franco Lorenzon che, avvicinandosi alla pensione, ha voluto favorire il ricambio. La 2 giorni congressuale segnerà dunque l'elezione del nuovo vertice, ma anche un momento di dibattito su vari temi. Lo stesso Lorenzon ne evidenzia 3 in particolare. Allora, il congresso che presentiamo e che faremo nei prossimi giorni, giovedì e venerdì 30 e 31 marzo, si articola su 3 parole chiave che rendono il senso del cammino che abbiamo fatto e che dovremo fare. La prima parola è lavoro. Ripensiamo il lavoro, un lavoro che viene meno perché la tecnologia e la globalizzazione ci porta a distruggere posti di lavoro, e quelli che vengono creati sono molto spesso lavori precari, lavori poco pagati e mal retribuiti, e quindi dobbiamo ripensare soprattutto dando dignità al lavoro. La seconda parola è partecipazione. In questo cambiamento noi vogliamo stare dalla parte di chi si assume la responsabilità di quello che sta avvenendo, non essere dalla parte di chi guarda quello che sta succedendo o quelli che trovano sempre qualcuno a cui dare la colpa. Partecipare nelle aziende e nella società e nella politica. Terzo, il discorso è di valore, generiamo valore. Noi dobbiamo essere quelli che la pensano in modo lungimirante. Lo stesso logo del congresso prevede una piantina che nasce. Noi dobbiamo traguardare la nostra capacità di sviluppo del sindacato nel lungo periodo, far nascere delle piantine, farle crescere e non consumare valore, non vivere di rendita. Quello è una cosa che appartiene al passato. Noi dobbiamo pensare per i nostri figli, per i nostri nipoti, e generare valore è il modo con cui noi pensiamo in maniera positiva al futuro. La CISL perciò vuole lanciare un messaggio di positività, ma ci sono segnali di miglioramento del mondo del lavoro trevigiano? La crisi non si misura più in
in metri o in giorni, si misura in anni, si misura in chilometri, e quello che sta avvenendo sono piccole increspature dell'onda in cui un giorno ti pare che il discorso stia andando bene, allora tutti a gridare alla ripresa, il giorno dopo magari hai l'Istat che ti dice il calo dell'occupazione giovanile e tutti che gridano. Questa è una chiave di lettura che dobbiamo pian pianino abbandonare. Ho coniato per il congresso una espressione innovativa rispetto all'economia e alla società bellunese e trevigiana, per dire che il nuovo scenario non è più fatto di accelerazioni improvvise, brusche e poi ripresa. È una situazione in cui il mare sarà sempre increspato. Se tu attraversi l'Adriatico come eravamo abituati con la barca a vela, ce la fai, ma se ti metti con la barca a vela nell'oceano, che è molto più grande, con le onde più grandi, non ce la fai più. Ecco, siamo arrivati nell'oceano e abbiamo ancora le barche a vela.